Entravano in banca di soppiatto affiancando un cliente che veniva minacciato con un taglierino e portato davanti allo sportello per agevolare la consegna del denaro, un modus operandi studiato nei minimi dettagli che ha portato nel giro di 3 mesi a 4 rapine cruente fra il Veneziano, il Rodigino e la provincia di Ferrara per un bottino complessivo di circa 300.000 euro. Malati di ingordigia come erano sarebbero stati capaci di fare di meglio se non fossero finiti nella tela degli investigatori dei Carabinieri di Venezia. Stamani a fare il punto dell'operazione il comandante provinciale dell'Arma Lunardo con i comandanti del reparto operativo Occhioni del nucleo investigativo Graci. Il 31 agosto scorso in carcere sono finiti i vertici del sodalizio capitanati dalla mente Marco Di Mauro, catanese di origine ma padovano d'adozione, imprenditore nell'ambito assicurativo, il chioggiotto Andrea Gibin, Stefano Voltolina, milanese, e il catanese Francesco Guardo, 26 anni appena ma già pluripregiudicato e dietro alle sbarre anche per omicidio. Nella giornata di ieri i carabinieri hanno notificato nel carcere di Padova l'ordine di custodia cautelare a Filippo Sapienza, mentre nel catanese è stato arrestato Angelo Maimone, entrambi definiti trasfertisti. Con questa seconda fase dell'indagine noi siamo riusciti a contestare loro l'associazione per delinquere, quindi individuando esattamente in maniera chiara e delineando i ruoli di ognuno e il pactum sceleris. Le direttive venivano definite fra la Darsena di Chioggia e il Padovano a dare il là alle indagini le immagini di videosorveglianza della Banca San Biagio del Veneto orientale di Ceggia. Durante l'operazione sono stati sequestrati conti correnti, auto di lusso e cassette di sicurezza e gli accertamenti non si sono ancora conclusi. Le indagini non si sono concluse per quanto riguarda gli aspetti patrimoniali, procederemo a un'analisi del loro patrimonio congelato ad oggi e quindi alla proposta eventualmente, oltre ai sequestri penali, anche una misura di prevenzione patrimoniale.